Ciao a tutti, sono Serena Delfino, ho 20 anni, sono di Albenga, studio per diventare maestra, lavoro come babysitter. La mia passione è che sono una giocatrice di pallavolo, quindi posso dire che la pallavolo è la mia vita. La cosa più pazza che ho fatto è attraversare un fiume per andare dal mio ragazzo. Votatemi perché sono una ragazza molto semplice, votatemi!